benvenuti a tutti allo spettacolo delle marionette dalla fattoria di zenon esatto ehi questa è la mia battuta allora lo spettacolo di oggi beto il lupo usa lo spazzolino da denti ciao a tutti e benvenuti nel mio spettacolo senza ulteriore indugge per il vostro piacere oggi canterà bartolito è un gallo che vive ed è felice quando il sole spunte in alto bartolito canta così no bartolito è sbagliato quello è un lupo un lupo lupo beto esatto che schifo e che puzza lupo beto non sono sicuro se fanno più paura i tuoi denti e ho il tuo alito non ho un cattivo odore dici sul serio hai mai minimamente pensato di lavarti i denti sono un animale selvatico non lavo mai i miei denti forse dovresti lupo beto hai un sorriso ma devi lavarti i denti ogni giorno per mantenerli puliti sani e profumati riesco a vedere delle carote di qualche giorno fa caspita che schifo non credo che uno spazzolino da denti oserebbe entrare nella mia bocca io ho una bocca molto grande non preoccuparti lupo beto amico mio guarda cos'ho qui con me questo è il mio amico spazzolino gigante specializzato in denti molto giganti quello spazzolino oserà lavarmi i denti ma certo che lo farà lui è il famoso spazzolino gigante non scappare la mia bocca è bisogno di te tolga indietro spazzolino gigante non avere paura dai spazzolino gigante ci serve il tuo aiuto per un caro amico lui ha ragione spazzolino no non devi aver paura di me esatto stai calmo spazzolino gigante il lupo beto vuole avere una bocca sana e profumata puoi aiutarlo ben fatto spazzolino gigante molto bene ce l'abbiamo fatta sono così felice d'ora in poi mi aiuterai a lavarmi i denti ogni giorno vero? lavarmi i denti è davvero magnifico eh sì ricordatevi di lavarmi i denti tutti i giorni anche dopo aver mangiato arrivederci a presto ci vediamo ciao ciao spazzolino ciao spazzolino ciao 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 ciao